Salmo 40 per il capo dei musici di Davide. Salmo. Io ho pazientemente aspettato l'Eterno ed egli si è inclinato a me ed ha ascoltato il mio grido. Egli m'ha tratto fuori da una fossa di perdizione dal pantano fangoso, ha fatto posare i miei piedi sulla roccia ed ha stabilito i miei passi. Egli ha messo nella mia bocca un nuovo cantico all'ode del nostro Dio. Molti vedranno questo e temeranno e confideranno nell'Eterno. Beato l'uomo che ripone nell'Eterno la sua fiducia e non riguarda i superbi né a quei che si svian dietro alla menzogna. O Eterno, il Dio mio, hai moltiplicato le tue maraviglie e i tuoi pensieri in favore nostro. Non si può farne il conto dinanzi a te. Se volessi narrarli e parlarne, sono tanti che non si possono contare. Tu non prendi piacere né in sacrificio né in offerta. Tu mi hai aperto gli orecchi. Tu non domandi né olocausto né sacrificio per il peccato. Allora ho detto, eccomi, vengo. Sta scritto di me nel rotolo del libro. Dio mio, io prendo piacere a far la tua volontà e la tua legge è dentro al mio cuore. Io ho proclamato la tua giustizia nella grande assemblea. Ecco, io non tengo chiuse le mie labbra. Tu lo sai, o Eterno. Io non ho nascosto la tua giustizia entro il mio cuore. Ho narrato la tua fedeltà e la tua salvezza. Non ho celato la tua benignità né la tua verità alla grande assemblea. Tu, o Eterno, non rifiutarmi le tue compassioni. La tua benignità e la tua verità mi guardino del continuo, poiché mali innumerevoli mi circondano. Le mie iniquità mi hanno raggiunto e non posso abbracciarle con lo sguardo. Sono in maggior numero dei capelli del mio capo e il mio cuore viene meno. Piacciati, o Eterno, di liberarmi. O Eterno, affrettati in mio aiuto. Siano confusi e svergognati tutti quanti quelli che cercano l'anima mia per farla perire. Volti in le spalle siano coperti d'onta quelli che prendon piacere del mio male. Restino muti di stupore per la loro ignominia quelli che mi dicono Ah! Ah! Gioiscano e si rallegrino in te tutti quelli che ti cercano, quelli che amano la tua salvezza, dicano del continuo sia magnificato all'Eterno. Quanto a me, sommisore e bisognoso, ma il Signore ha cura di me. Tu sei il mio aiuto e il mio liberatore. O Dio mio, non tardare.